Ma che state a compenare a pescare a me? La state a bruciare come fosse una strega? Ma che state a fare? Bastardone, vigliacchi di merda. Appiccete lo fuoco e nascondete la mano. E magari state pure a guardare, a ridere, a vedere le città che si attacca alla sisa, le bardasci che chiaggiano, aggrappate alla gonna delle mamme, e le bicchiarille che imponano a respirare, e l'omni che cerchino che le tragne in mano ad aiutare mezzo allo fuoco che abbrucia la pelle, l'occhio, i pulmoni. Ma ne le sentete a chiaggiano l'albero della pineta? Ne le sentete sti lamenti di dolore, di morte, mezzo allo friato di fiamma? Non ci possa credere, ne si spezza lo cuore. La pineta, a tua giovinetta veniva dalle prime vasi, a manfrattà contro l'albero, in gran bella guaglione. Ma che avete fatto? E voi, voi che vivete qua, non sapete apprezzare le bellezze di stupezze paradisi che va dato lo signore? Ne le sentete le pine che piagna? Persino la terra, le prete, la polvere, l'animale impaurite chiagnano, tutte chiagnano. E lo mare volesse venire fuori, all'abbraccià, a spegnere lo fuoco in che le lacrima su. Io, il comandante, come mi chiamano, ne so viste di cotte e di crude, guerre, bombardamenti, so attraversate le monte e le mare, so persi l'occhio, so rischiate la vita, a Buccare, a Fiume, a Vienna, per voi, per l'Italia. Io, il poeta, il fate, che la morte dentro lo corso è venuto qua, a Gardone, da tu poteva guardare lo lago come lo mare, e le colline, le montagne che marcurtevano la terra a me, per ne sentire a voi, la gente presuntuosa, litigiosa e ingrata. E mezzo a esse, mo' le viglie a cune, venuto da fora, se vizia pescara, la sfascia, la brucia. Ah, come ci arvulesse le amici di Lucinacolo, Michetti, Tosti, Scarfoglio, Barbella, Cascella, Flaiano. Ah, se potesse arvenire, vieno pochi d'amici, di regionale, me ne bastesse pochi, vi facesse manucula a così, ma non si sa mai. E Gabriele si girò dall'altra parte, nella tomba in alto sul vittoriale, e pianse, pianse, mentre, come ferite, i suoi versi lancinavano dentro. Porto la terra d'Abruzzi, porto il limo della mia foce alla suola delle mie scape, al tacco dei miei stivali. Ennio di Francesco, la notte del primo agosto, quando bruciarono la pineta d'Annunziana. Grazie a Anduccio e Mara Seccia per la partecipazione e l'aiuto dialettale. Grazie a Anduccio